e dopo una bella passeggiata comincia la salita ma allora stava all'ombra stava all'ombra eh si alza qua eh si alza ok stiamo per uscire un bosco e questa è tutta la parte che si metterà non è nascita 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 continuo in preparazione dentro dov'era la scopera abba fuori fuori sei pronta vai attenzione ora sei cinquanta ci parte per il viglio per il viglio ecco per il viglio da me il passatore davvero un po' davvero nessuno davvero nessuno un frizz coioli giocata col mare canali di chi siamo? guarda quando ho morto guarda quando ho morto anzi che volevi venire dietro questo è una bella crissura però quando è luna mezzogiorno luna c'è la mia madre? Grazie a tutti. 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 a tutti.